sessione di allenamento è terminata. Questa mattina ho fatto solo 4 esercizi per i pettorali, solo 4 perché io generalmente ne faccio 5 o 6, ma dato che io il lunedì non faccio cardio, in quanto la domenica spesso faccio qualche chilometro in più in bicicletta, preferisco fare una doppia sessione di allenamento. Quindi questa mattina ho fatto i pettorali, stasera finisco di sfiancare le spalle che comunque si sono utilizzate già durante... State lì un attimo, una telefonata. Come vi dicevo, quindi dato che ho allenato i pettorali questa mattina, stasera alleno le spalle, domani allenerò le gambe, dopodomani ci facciamo qualcosina per i dorsali e un po' di braccia. Ragazzi, grazie per gli auguri che mi avete fatto oggi, mi avete caricato tantissimo, vi voglio davvero un mondo di bene. Grazie a tutti.